Per nessun altro, amore, avrei spezzato questo beato sogno. Buon tema per la ragione, troppo forte per la fantasia. Sei stata saggia a svegliarmi, e tuttavia tu non spezzi il mio sogno. Lo prolunghi, tu così vera, che pensarti basta a fare veri i sogni e storia le favole. Entra tra queste braccia. Se ti sembrò più giusto per me non sognare tutto il sogno, ora viviamo il resto. Come un lampo, o un bagliore di candela, i tuoi occhi, non già il rumore, mi destarono. E così, poiché tu ami il vero, io ti credetti sulle prime un angelo. Ma quando vidi che mi vedevi in cuore, che conoscevi i miei pensieri meglio di un angelo, quando sapesti il sogno, e sapendo che la troppa gioia mi avrebbe destato, e venisti, devo confessare che sarebbe stato sacrilegio crederti altro da te. E così, il venire, il restare ti rivelò, tu sola. Ma ora che ti allontani, dubito che tu non sia più tu. Debole è quell'amore di cui più forte è la paura. E non è tutto spirito limpido e valoroso, ma è misto di timore, di pudore, di onore. Forse, come le torce, sono prima accese e poi spente, così tu fai con me. Venisti per accendermi, vai per venire. E io sognerò nuovamente quella speranza. Ma per non morire.